Malaisi a protesta dell'opposizione contro l'esito del voto di domenica che ha visto la conferma del partito di governo. Almeno 40.000 persone si sono riunite nello stadio di Kuala Lumpur per denunciare Broghi. Il fronte nazionale ha vinto le elezioni con il peggior risultato, ottenuto in oltre 50 anni di potere.